Cappana dei Celti Gli Alphimer Company Viene, è già partito Cappano, apri Grande, vai fuori fuori Vai rossa com'è spagata? come spagata? corta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vieni dentro. Vieni dentro. Vieni dentro. Comunque split promosso pieni voti. Fantastico. Grazie a tutti. Vieni dentro. Grazie a tutti. Vieni dentro.